Magic Game! Tutto il potere di Magician è nelle tue mani. Ogni movimento sprigiona energia. Forza magica! Scatena la tua potenza e colpisci! Magic Game di Magician. E giochi preziosi. Electro City è in pericolo. Blackjack ha allungato i suoi tentacoli sulla città. Solo Magician può fermarlo. Cyber Magician! Scatena la tua potenza! Energia del guanto Cyber! Colpisci! Mancato! Magician cambia marcia. Magic Racer! Assetto da combattimento! Il Super Boli departe all'inseguimento di Blackjack. Stratocosmo è con lui. Blackjack, sei finito! The Magician e tutta la sua potenza. Sono giochi preziosi. Forza magica! Scatena la tua potenza! Thunder Magician sfrutta la furia degli elementi e affronta Blackjack. Lampo di struttore! Colpisci! Blackjack reagisce. Fate fuoco alla città! Forza magica! Scatena la tua potenza! Tutta d'alta protezione! Scudo e cannone antifiamma! Firestorm Magician è impulnerabile! Ora basta! Magic Bike diamogli una lezione! Blackjack e impugno! I due missili di Magic Bike l'hanno messo a K1. The Magician è tutta la sua potenza. Sono giochi preziosi.